so da sempre che vieni pure non ti prevedo mai ma arrivi tu nota di sorpresa e che improvviso festosamente si rinnova nota al mio primo tocco sfidi il rosario delle altre mi inalzi e mi frantumi una cupola di sonorità nel cuore mi crosci in un diluvio che non cala monta in alto vaga oltre i confini del desiderio e del dolore però si ricompone mia non mia nell'aria una lunga storia umana e la sua eco entra nella tua luce l'ombra della mortalità e tu la fai e non la fai dimenticare si avvolge su se stesso ascende nelle sue volute il tempo dove in voragini si perde in azzurre e nere eclissi si inabissa per la sua riapparizione dopo quando tempo non è più ma cosa d'altro e identico